quante storie fate. Per la prova costume, per il tormentone dell'estate, quante storie fate. Per una donna in minigonna che poi cambia e si fa frate, quante storie fate. Con i telefonini non appena vi svegliate, a colazione con le fette biscottate, le spremute di meningi delle vostre sempre splendide trovate, storie che finiscono ancor prima d'essere state raccontate. Ma quante storie fate, con o senza mascherina, di sentenze ancora ne sputate, quante. Ma quante storie che facciamo, come ci dedichiamo poco a noi e troppo a ciò che raccontiamo.